Cipolla e olive 15 euro sta pizza 15 euro 15 euro sta pizza 1, 2 16 euro 16 euro 16 euro sta pizza 20 euro 20 euro 20 euro sta pizza 20 euro 21 euro 22 euro 22 euro 22 euro la stavizza, 22 euro, 22 euro la stavizza, 22 euro, 22 euro, 22 euro la stavizza, 1, 22 euro la stavizza, 22 euro, 24 euro la stavizza, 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 1, 2, eche, viva pa chiam casa a chuseppe. 61 euro la stavizza, 61 euro la stavizza, 61 euro la stavizza, 71 euro la stavizza, 71 euro la stavizza, 71. 72 euro la stavizza, 72, 1, 2, eche, 71 euro, 71 euro la stavizza, 72, 72, 72 euro la stavizza, 72, 72 euro la stavizza, 72, 72 euro la stavizza, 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 71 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 euro la stavizza Grazie a tutti